Chiave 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 Temperatura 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 Foglio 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 Sfera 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 Dissolvenza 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 Credere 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 Samicerchio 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 Sbucciare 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 Stagione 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 Pulito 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 Chiave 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 Temperatura Temperatura Foglio Foglio Sfera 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 Dissolvenza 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 Credere Credere Dissolvenza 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 pulito lavagna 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 risolvere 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 rango coca cola coca cola coca cola dire una bugia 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 un anime Unanime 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 Scambio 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 Periseveranza Professore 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Lavagna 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 Risolvere Risolvere Rango Rango Coca-Cola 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 Dire una bugia Dire una bugia Dire una bugia Unanime Unanime Scambio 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 Tempo meteorologico Strada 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 Cucinare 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 Università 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 E raccomandare E raccomandare E raccomandare E raccomandare Furia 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 Asciutto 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 Municipio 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 Magia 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 Pompiere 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 Strada Strada Cucinare Università Raccomandare Furia Asciutto Asciutto Chiesa Municipio Municipio Magia Magia Pompiere Pompiere Origine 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 Omaggio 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 ricevere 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 pubblicazione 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 adorazione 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 coscienza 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 individuare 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 piccoli gioielleria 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 gioielleri gesso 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 Penne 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 Origine Origine Omaggio Omaggio Ricevere Ricevere Pubblicazione Pubblicazione Adorazione Adorazione Coscienza Coscienza Individuare Individuare Gioielleria Gesso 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 Pelle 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 Popolare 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 Combattimento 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 tv e film tv e film tv e film tv e film e sacro e sacro e sacro e sacro perdere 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 palestra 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 timido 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 gravitazione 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 Pensare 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 Comune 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 Popolare Popolare Combattimento Combattimento TV e film TV e film Sacro Sacro Perdere Perdere Palestra Palestra Timido Timido Gravitazione Gravitazione Pensare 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 Comune Comune Millimetro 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 o rompere aspettarsi uva uva semáforo semaforo semaforo eseguire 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 vicino di casa influenza secondo millimetro millimetro o rompere o rompere aspettarsi aspettarsi uva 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 semafor semaforo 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 eseguire eseguire dito dito piede dito del piede dito del piede secondo profitto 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 sollevamento pesi sollevamento pesi sollevamento sollevamento pesi pesi farfalla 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 rosa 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 ricco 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 picchio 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 selezionare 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 Selezionare, selezionare, tacco, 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 tema, tema. Tema, barbiere, barbiere, barbiere. Profitto, profitto. Sollevamento pesi, sollevamento pesi. Farfalla, farfalla. Rosa, rosa. Ricco, ricco. Picchio, picchio. Selezionare, selezionare, tacco, tacco, tema, tema. Barbiere, barbiere. Aragosta, aragosta. Giunca, giunca. Giunca, giunca. Stampare, stampare, stampare. Stampare, stampare. Campagna, campagna. Campagna, campagna. Necessario, necessario. Necessario, necessario. Girasole, girasole. Girasole, girasole. Costoso, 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 costoso. Correre, correre. Correre, correre. Correre, correre. Correre, ricco, posto, vino. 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 Giunca. Stampare. Stampare. Campagna. Campagna. Necessario. Necessario. Girasole. Girasole. Costoso. Costoso. Correre. Correre. Concorso. Concorso. Vino. Vino. Grassetto. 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 Laboratorio. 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 Disporre. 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 Responsabilità. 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 Piede. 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 Stagno. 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 Immaginazione. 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 Capra. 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 Occhio. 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 Altezza. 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 Grasetto. Grassetto. Grassetto. Laboratorio. Laboratorio. Disporre. Disporre. Responsabilità. Responsabilità. Piede. Piede. Stagno. Stagno. Immaginazione. Immaginazione. Capra. Capra. Occhio. Occhio. Altezza. Altezza. Adulto. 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 Decorare. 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 Guadagno. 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 Sapone. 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 Mummia. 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 Proteggere. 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 Negozio di cosmetici Scarpe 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 Mnipote Sforzo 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 Adulto Adulto Decorare Decorare Guadagno Guadagno Sapone Sapone Mummia Mummia Proteggere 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 Negozio di cosmetici Negozio di cosmetici Scarpe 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 Nipote Nipote Sforzo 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 Coro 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 Presidente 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 dentista violento violento fidanzamento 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 una scatola di fiammiferi una scatola di fiammiferi una scatola di fiammiferi città natale città natale bellissimo bellissimo coro coro casa presidente presidente dormire dormire dentista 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 violento violento fidanzamento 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 una scatola di fiammiferi una scatola di fiammiferi città natale città natale città natale esplorare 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 umidità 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 Fiume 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 Aderire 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 Riuscito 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 Succo d'arancia Succo d'arancia Succo d'arancia Succo d'arancia Soffio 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 Conoscenza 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 eccellente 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 esplorare esplorare umidità fiume fiume aderire aderire riuscito riuscito succo d'arancia succo d'arancia cetriolo cetriolo soffio soffio conoscenza conoscenza eccellente eccellente fisarmonica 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 lampione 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 miracolo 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 l'inteligenza intelligenza chiuso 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 ciasc f tutti sisi ut em Grado Grado Tazza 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 Presente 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 Fisarmonica Fisarmonica Lampione Lampione Miracolo Miracolo Intelligenza Intelligenza Chiuso Chiuso Foto Foto Rumoroso Rumoroso Grado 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 Tazza Tazza Presente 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 Favola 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 Presumzione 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 Crescione Presumzione Versaglio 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 Percento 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 Drago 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 Mostrare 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 Conno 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 Insetti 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 Talento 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 gloria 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 favola favola presunzione presunzione bersaglio bersaglio percento percento drago drago mostrare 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 conno conno insetti insetti talento talento gloria gloria astuccio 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 Regno, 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 danno, danno. Danno, crosta, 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 parco, parco, parco. Nessuno. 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 Orgoglioso. Cervello. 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 Ombrello. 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 Astuccio. Astuccio. Regno. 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 Danno Crosta Parco Nessuno Risoluto Orgoglioso Cervello Ombrello Includere Includere Gioiello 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 Stivali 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 Salvare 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 Diserto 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 Posteggio dei taxi Perdonare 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 Colpire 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 Difficoltà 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 Angolo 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 Includere Includere Gioiello Gioiello Stivali Stivali Salvare Salvare Deserto Deserto Posteggio dei taxi Taxi Passi Posteggio dei taxi Perdonare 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 Angolo Nuvoloso Nuvoloso Agriturismo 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 Scegliere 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 Squalo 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 Generosità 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 Abbandonare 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 Specie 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 Pratica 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 Regola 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 Pescheria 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 Nuvoloso Nuvoloso Agriturismo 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 Scegliere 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 Squalo Squalo Generosità Generosità Abbandonare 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 Regola Pescheria Pescheria Cacchi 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 Punto Lontano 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 Turno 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 Rivista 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 Camille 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 Stanze Dell'Artigianato Stanze DELL'artigianato Stanze DELL'artigianato Stanze DELL'artigianato Microscopio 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 Profumo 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 Fronte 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 Kaki Kaki Punto Punto Lontano Lontano Turno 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 Rivista Rivista Camile Camile Stanze Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Microscopio Microscopio roughly Profunto Cabe Profumo Ancuna ærk Raza Svante ache Occupazioni Occupazioni Catturare Gettare Gettare Orizzonte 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 Architetto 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 Pinguino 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 Progetto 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 Serra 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 Siamo need day Work Orizzonte Architetto Architetto Rifiutare Rifiutare Due terzi Due terzi Pinguino Pinguino Progetto Progetto Serra Serra Frutta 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 Tendenza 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 Cortesia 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 resistenza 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 occidentale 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 tosse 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 calanaro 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 sospiro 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 civiltà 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 fumo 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 tendenza tendenza cortesia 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 resistenza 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 decente cestia tempe Tosse Calamaro Calamaro Sospiro Sospiro Civiltà Civiltà Fumo Fumo Compasso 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 Invitare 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 Giraffa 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 Documentario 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 Chilogrammo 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 Ruolo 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 Pari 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 Utile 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 Convenienza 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 Continua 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 Compasso Invitare Giraffa Documentario Documentario Kilogrammo Ruolo Ruolo Pari Pari Utile Utile Convenienza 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 Continua Continua Artista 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 Gennaio Gennaio Importa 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 Essere D'accordo Essere D'accordo Essere Essere D'accordo Tipo Animali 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 nonna ape creatura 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 diverso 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 aquilone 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 artista artista gennaio gennaio import import essere d'accordo essere d'accordo animali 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 nonna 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 ape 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 creatura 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 diverso diverso aquilone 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 anna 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 erba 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 accello sale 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 esige sbagliato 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 pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Dettaglio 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 Biologo Camino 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 Hanedra Hanedra Superstizione Superstizione Erba Erba Ruscello Ruscello Sale Sale Sbagliato Sbagliato Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Dettaglio Dettaglio Biologo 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 Camino Camino Mezzonotte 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 Nebbioso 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 Monotomia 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 Pulsante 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 Vecchio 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 Oca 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 Grotta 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 Guidare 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 Possibile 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 Mezzanotte Mezzanotte Nebbioso Nebbioso Monotonia Monotonia Pulsante Pulsante Vecchio Vecchio Oca Oca Difetto Difetto Grotta Grotta Guidare Guidare Possibile Possibile Bocse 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 Bloccare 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 Sistema Annunciatore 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 Superare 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 Vedere Bomba Linea zig zag Linea zig zag Linea zig zag Linea zig zag Sinistra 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 Bloccare Rana Rana Sistema Sistema Annunciatore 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 Superare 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 Vedere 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 Bomba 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 Linea zig zag Linea zig zag Linea zig zag Sinistra Sinistra Sottomarino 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 Spezzatura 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 Calcio Spezzatura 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 spalla pulcino lunedì romanzo studioso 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 lungo lungo sottomarino sottomarino spezzatura spezzatura calcio calcio spalla spalla lotta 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 pulcino pulcino lunedì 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 romanzo romanzo studioso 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 lungo lungo vestito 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 pulcino volcino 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 vero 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 nave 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 caffè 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 sbaglio sbaglio però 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 birra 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 scala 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 tirare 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 vestito vestito volpe volpe vero? vero? nave nave caffè caffè sbaglio sbaglio però però birra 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 scala scala tirare tirare elefante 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 latte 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 bollitore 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 guadagnare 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 armonia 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 giacca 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 ragbi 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 Cessare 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 Farmacista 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 Orecchio Orecchio Elefante Latte Bollitore Bollitore Guadagnare Guadagnare Armonia Armonia Giacca Giacca Rugby Rugby Cessare Cesare Cesare Farmacista Farmacista Orecchio Orecchio Cerchio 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 Veleno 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 Ingoiare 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 Passione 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 Parimento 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 Pavimento Portafoglio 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 Uovo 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 Naso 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 Tappeto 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 Cerchio Cerchio Veleno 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 Ingoiare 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 Passione Passione Pagno naso oncia oncia tappeto tappeto spingere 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 servizio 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 scrivi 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 riparazione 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 agosto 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 economia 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 agosto agosto esport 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 Cancello. Centimetro. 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 Rumore. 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 Spingere. Spingere. Servizio. Servizio. Scrivi. Scrivi. Riparazione. Riparazione. Agosto. Agosto. Economia. Gli sport. Gli sport. Cancello. Cancello. Centimetro. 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 Rumore. Rumore. Modello. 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 Familiare. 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 Autobus. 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 Inverno. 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 Gonna. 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 Boschi. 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 Maise. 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 Vittoria. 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 Ricordare. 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 Ricordare Libellula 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 Modello Modello Familiare Autobus Inverno Inverno Gonna Gonna Boschi Boschi Maise Mese Vittoria Vittoria Ricordare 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 Libellula Libellula Custo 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 Sacrificio Onesto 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 Arrendere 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 Sorpreso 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 Pilota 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 Trascurare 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 Freddo Freddo Sporco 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 Membro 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 Culto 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 Sacrificio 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 Onesto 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 Sporco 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 Membro Membro Banana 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 Stile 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 Barca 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 Supervivenza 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 Cantare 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 Finale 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 Social Sociale sociale quantità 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 nevoso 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 banana banana stile stile barca barca sopravvivenza sopravvivenza cantare cantare finale finale mucca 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 sociale sociale quantità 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 nevoso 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 distruggere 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 sguardo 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 camice camice da notte camice da notte camice da notte 100 milioni 100 milioni Suolo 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 Diavolo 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 Morto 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 Fegato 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 Mantide Religiosa Distruggere Distruggere Sguardo Sguardo Camice da notte Camice da notte Un paio di scarpe Un paio di scarpe 100 milioni 100 milioni 100 milioni Suolo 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 Morto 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 Fegato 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 Mantide Religiosa Mantide Religiosa Fatica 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 Cassetto Complesso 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 Quasi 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 Ippapotamo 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 Piovoso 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 Fragola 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 Stimolo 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 Fatima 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 Ippapotamo Ippapotamo Piovoso Piovoso Tempestoso Tempestoso Fragola Stimolo Stimolo Eroe Collana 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 Calamità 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 Modalità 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 Coltello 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 Resume Revisore Revisione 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 VELOCITÀ ACUTO PASTO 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 COLLANA COLLANA CALAMITÀ CALAMITÀ MODALITÀ MODALITÀ SEME COLTELLO COLTELLO NONNI NONNI REVISIONE REVISIONE VELOCITÀ VELOCITÀ ACUTO ACUTO PASTO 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 AUTORE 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 CRIMINE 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 GUFO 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 ROSPO ROSPIL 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 DICO 10 10 10 Semplice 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 Matrimonio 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 Singolo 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 Marrone Marrone Autore Crimine Crimine Aritmetica Aritmetica Gufo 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 Rospo Rospo 10 10 10 Semplice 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 Matrimonio Matrimonio Singolo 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 Negozio di animali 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 granchio maglione maglione negocio di scarpe negocio di scarpe negocio di scarpe pollice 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 guanto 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 zanziara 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 ritorno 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 strato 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 postino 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 negozio negozio di animali negozio di animali negozio di animali granchio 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 maglione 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 negozio di scarpe negozio di scarpe negozio di scarpe maglione pollice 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 guanto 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 zanziara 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 roba ritorno strato strato postino pantaloni pantaloni forte gentile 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 mercoledì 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 romanziere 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 intuizione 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 nube nube panico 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 droghiere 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 scuola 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 forte forte gentile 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 mercoledì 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 romanziere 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 intuizione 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 Panico. Droghiere. Droghiere. Scuola. Scuola. Aiuto. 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 Corto. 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 Passato. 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 Schema. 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 Soddisfatto. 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 Scopo L'agro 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 Da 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 Pomeriggio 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 Affetto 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 Aiuto Aiuto Porto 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 Passato Passato Schema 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 Soddisfatto Soddisfatto Scopo L'agro Scopo Lago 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 Da Da Pomeriggio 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 Affetto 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 Bagnato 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 Guardia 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 Nutrizione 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 Morire di fame Morire di fame Morire di fame Morire di fame Basso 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 Sopracciglio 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 Organo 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 Moneta Lucertola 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 crisi bagnato guardia nutrizione morire di fame basso sopracciglio organo moneta moneta lucertola crisi crisi proporre dati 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 prosperità prosperità famoso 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 stupido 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 debole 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 linea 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 tavolo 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 luglio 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 libertà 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 di dati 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 prosperità prosperità famosa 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 Linea, tavolo, tavolo, luglio, luglio, libertà, libertà. Facilmente, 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 normale, normale, normale. Marina militare. Marina militare. Marina militare. Marina militare. Rifiuti. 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 Arcobaleno. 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 Política. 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 Primo. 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 Interesse. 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 Corallo. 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 Giudice. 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 Facilmente. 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 Normale. Normale. Marina militare. Marina militare. Rifiuti. Rifiuti. Arcobaleno. Arcobaleno. governo. 있ano. KarlathSeñzy. Politica. Umberta e guida. Primo. Interesse. Corallo. corallo giudice ufficio postale ufficio postale ufficio postale sala do pranzo sala do pranzo sala do pranzo sala do pranzo mollusco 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 rosso rozzo rozzo rosso Volare. Condurre. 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 Sicuro. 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 Lavastoviglie. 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 Capelli. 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 Chiodo. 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 Ufficio postale. Ufficio postale. Sala da pranzo. Sala da pranzo. Mollusco. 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 Rosso. Rosso. Volare. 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 Condurre. Condurre. Sicuro. Sicuro. Lavastoviglie. Lava stoviglie. Lava stoviglie. Lava stoviglie. Lava stoviglie. Lava stoviglie. Film Film Tarquino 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 Leggenda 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 Sei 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 Romanza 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 Solitario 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 Vela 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 Gomito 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 Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Scientific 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 Film Film Tecquino Tecquino Leggenda Leggenda Sei Sei Romanza Romanza Solitario Solitario Vela Vela Gomito Gomito Far cadere Far cadere Scientifico Scientifico Ravanello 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 Strumento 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 Biografia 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 attività macchina allungare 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 gravità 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 un paio di pantaloni sbirciare sbirciare ovale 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 ravanello ravanello strumento biografia biografia attività attività macchina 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 allungare allungare gravità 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 un paio di pantaloni un paio di pantaloni sbirciare sbirciare ovale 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 righello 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 palla da calcio palla da calcio palla da calcio palla da calcio bocca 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 benedire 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 benedire, riverenza, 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 bagno, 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 ciotola, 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 abbraccio, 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 cavallo, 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 motoscafo, motoscafo, righello, righello, palla da calcio, palla da calcio, bocca, bocca, benedire, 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 riverenza, riverenza, bagno, bagno, ciotola, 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 abbraccio, abbraccio, cavallo, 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 al giorno d'oggi, al giorno d'oggi, al giorno d'oggi, al giorno d'oggi, novembre, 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 elettricità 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 la minestra la minestra la minestra la minestra Articolo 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 Cittadina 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 Muscolo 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 Vecente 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 Maglietta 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 Luna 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 Al giorno D'oggi Al giorno D'oggi Novembre Novembre Elettricità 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 Cittadina Muscolo Muscolo Decente Decente Maglietta Maglietta Luna Luna Duccia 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 Ponte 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 Coscia Coscia Aperto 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 Dentifricio Dentifricio Brutto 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 Pesca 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 Lattuga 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 Duccia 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 Mata Aperto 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 Pesca Lattuga Lattuga Esistenza Esistenza I negozi I negozi I negozi I negozi Governo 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 Rinascita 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 Blu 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 Penello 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 Rabbia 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 Prendere Prendere In prestito Prendere In prestito Prendere In prestito Predire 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 Oro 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 Treno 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 I negozi I negozi I negozi Prendere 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 Pennello Rabbia Prendere in prestito Prendere in prestito Predire Predire Oro Treno Kentante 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 Viola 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 Ventunesimo Estate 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 Un bicchiere Un bicchiere di latte Gusto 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 Siare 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 會 Voi Unico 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 Funcii Viola Viola Ventunesimo Ventunesimo Estate Estate Nove Nove Un bicchiere di latte Gusto Sciare Sciare Conto Conto Mela Mela Disegnatore Disegnatore Di fumetti Disegnatore di fumetti Disegnatore di fumetti Coniglio Ingegnare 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 Ingegnere Trasmissione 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 Saggio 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 Comprensione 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 Ostilità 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 Esercizio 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 Cellula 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 Aeroporto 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 Disegnatore di fumetti Disegnatore di fumetti Coniglio Coniglio Ingegnere Ingegnere Trasmissione Trasmissione Saggio Saggio Comprensione Comprensione Ostilità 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 Esercizio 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 Cellula Cellula Aeroporto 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 Riserva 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 Pane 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 Calendario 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 Odore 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 Acqua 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 Giocare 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 Congelamento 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 Lotto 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 Metodo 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 Riserva Riserva Pane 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 Moltitudine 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 Calendario Calendario Odore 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 congelamento lotto lotto metodo metodo ostrica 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 oceano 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 uccelli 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 contrasto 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 Ruga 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 Vivace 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 Razzo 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 Berretto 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 Casco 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 Camicia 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 Ostrica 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 Oceano Oceano Uccelli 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 Contrasto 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 Ruga Ruga Uccelli casco camicia costola costola sveglio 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 preoccupato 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 galleria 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 coraggio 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 forchetta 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 colpa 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 tacchino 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 cane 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 rinoceronte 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 costola costola sveglio sveglio preoccupato preoccupato galleria coraggio forchetta colpa colpa pecchino pecchino cane cane rinoceronte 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 pastello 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 sopravvivere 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 sorpresa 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 Sympatia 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 Cubo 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 Fatto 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 Lode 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 Frutteto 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 Durante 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 Svegliare Svegliare Pastello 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 Sopravvivere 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 Sorpresa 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 Simpatia Sympatia Sympatia Sopravviare Cubo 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 Frutteto Durante Durante Elementare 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 Impresa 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 Per conto Per conto Per conto Per conto Pesare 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 Spada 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 Trasportare Trasportare Incidente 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 storia evitare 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 fungo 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 elementare elementare impresa impresa per conto pesare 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 spada spada trasportare trasportare incidente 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 storia storia evitare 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 fungo fungo vanità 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 futuro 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 assomiglie bu Assomiglia a Camion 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 Comminto Parecchi Parecchi Giovanile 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 Missione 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 Un sacco di patatine Un sacco di patatine Un sacco di patatine Nonno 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 Vanità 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 Futuro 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 Assomiglia a Assomiglia a Assomiglia a Camion Camion Commento Commento Parecchi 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 Giovanile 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 Missione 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 Un sacco di patatine Un sacco di patatine Nonno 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 Trasmettere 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 Modestia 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 Un terzo Un terzo Un terzo Un terzo Cavalletta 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 Libro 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 Allenatore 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 Monumento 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 Emergere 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 Pizzico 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 Corsa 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 Un terzo Un terzo Un terzo Un terzo Cavalletta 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 Libro Libro Allenatore Allenatore Monumento Monumento Emergere Emergere Pizzico Pizzico Corsa Corsa Attivo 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 Inserisci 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 Box Auto Box Auto Box Auto Frigorifero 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 Piacere Piacere Penna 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 Proprio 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 Faro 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 Vigore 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 Cipolla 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 Attivo Attivo Inserisci Inserisci Box auto Box auto Box auto Frigorifero Frigorifero Piacere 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 Penna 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 Proprio Proprio Piacere Faro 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 Vigore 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 Definizione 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 Ottobre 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 Animali marini. Periodo. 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 Ostacolo. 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 Avere. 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 Ordine. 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 Cavolo. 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 Bruciare. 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 Costruire. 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 Definizione. Definizione. Ottobre. Ottobre. Animali marini. Animali marini. Periodo. Periodo. Ostacolo. Ostacolo. Avere. avere ordine ordine cavolo bruciare bruciare costruire costruire infanzia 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 mescolare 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 nascondere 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 ritmo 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 dipendenza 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 pomodoro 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 tostapane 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 letto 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 gioielliere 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 caldo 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 infanzia infanzia mescolare mescolare nascondere nascondere ritmo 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 dipendenza pomodoro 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 tostapane tostapane letto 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 gioielliere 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 caldo caldo ascolta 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 caldo insistere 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 Piscina Cravatta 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 A distanza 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 Controllo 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 Corso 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 Perficionare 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 Asino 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 Ascolta Ascolta Insistere Insistere Piscina Piscina Cravatta Cravatta A distanza A distanza Leggere Leggere Controllo Controllo Corso Corso Perfezionare Perfezionare Asino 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 Croco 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 Pistola Pistola Giocattolo Pistola Giocattolo Pistola Giocattolo Autista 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 Serratura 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 Libra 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 Circostanza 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 Buio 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 Esploratore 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 Puzzle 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 Terzo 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 The Puzzle Telle Puzzle Puzzle Il Perfetto Circostanza Buio Esploratore Puzzle Terzo Una fitte di pane Una fitte di pane Una fitte di pane Notte Notte Prendere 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 Macelleria Macelleria Teoria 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 Cranio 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 paradiso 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 una fette di pane una fette di pane notte prendere prendere macelleria macelleria teoria teoria cranio cranio te te patriottismo patriottismo grande grande paradiso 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 affitto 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 panettiere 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 piano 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 orrore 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 pietra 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 creesita cresita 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 Incubo Animale domestico Animale domestico Animale domestico Animale domestico Magro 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 Foresta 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 Affitto Affitto Panettiere Panettiere Piano Piano Orrore Orrore Pietra Pietra Crescita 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 Incubo Incubo Animale Piano Animale domestico Piano Animale domestico coloro Origri Crescita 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 cloud Crescita realize Nerv Cat Crescita возможность Crescita Crescita pizza piccione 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 candela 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 diminuire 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 tamburello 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 vocazione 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 eterno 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 resa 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 bestia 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 bicchiere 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 pizza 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 piccione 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 candela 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 diminuire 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 tamburello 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 vocazione vocazione Gesetì 무엇in ciò che del siglo complexità Eterno. Resa. Resa. Bestia. Bestia. Bicchiere. Bicchiere. Stazione. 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 Cicala. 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 Metà. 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 C Negocio di vestiti. Negocio di vestiti. Negocio di vestiti. camera da letto entrata entrata processi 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 sfondo maschio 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 indipendenza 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 stazione stazione cicala cicala metà negozio di vestiti negozio di vestiti camera da letto camera da letto entrata entrata processi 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 sfondo sfondo maschio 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 indipendenza indipendenza contro controversia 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 totale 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 congelare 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 avidità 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 cuore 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 scemo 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 fulmine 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 falegname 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 castagna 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 largo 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 controversia controversia totale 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 congelare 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 avidità avidità l rolls fulmine Fulmine Falegname Falegname Castagna Castagna Largo Largo Peppagallo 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 Carità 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 Pionoforte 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 Coccodrillo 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 Flauto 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 Balena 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 Tetto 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 Contentissimo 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 Parallelogrammo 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 Autorizzazione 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 Pappagallo Pappagallo Carità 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 Pionoforte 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 Flauto Flauto Balena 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 Tetto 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 Contentissimo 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 Parallelogrammo Parallelogrammo Autorizzazione Mento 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 Afferrare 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 Segretario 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 Cartolina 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 Movimento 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 Cuculo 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 Caos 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 Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Temere Temere Tenere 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 Hotel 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 mento afferrare segretario cartolina movimento movimento cuculo cuculo caos caos condanna frase condanna frase cento età età cameriere tovagliolo tovagliolo argento argento tecnologie fuoco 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 principale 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 mobilia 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 argomento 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 servizio cammere cammere cammeriere cammere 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 Fuoco Fuoco Principale Principale Mobilia Mobilia Argomento Poltrona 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 Punto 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 Piazza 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 Dicembre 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 Farmacia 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 Fruttivandolo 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 Divano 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 Ancora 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 grassiare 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 poltrona poltrona punto punto piazza piazza dicembre dicembre farmacia farmacia esempio fruttivendolo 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 divano divano ancora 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 grassiare grassiare aquila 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 ginocchio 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 Promettere Labro Labbro Unico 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 Nuovo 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 Scuotere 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 Veloce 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 Tulipano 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 Le scale Le scale Le scale Le scale Aquila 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 Ginocchio Ginocchio Promettere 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 Labbro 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 Unico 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 Nuovo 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 Scuotere Scuotere Veloce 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 Tulipano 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 Le scale Le scale Le scale Le scale Piatto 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 Marciapiede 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 Pampaloncini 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 dolorante settimana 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 il limone il limone il limone il limone posteggio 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 vita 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 sciarba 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 sangue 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 piatto piatto marciapiede marciapiede pantaloncini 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 dolorante dolorante settimana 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 limone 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 posteggio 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 pulire facile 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 simboleggiare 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 grattacielo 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 universo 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 formica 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 poesia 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 giugno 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 memoria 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 noioso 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 pulire pulire facile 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 simboleggiare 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 grattacielo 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 formica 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 poesia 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 giugno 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 memoria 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 noioso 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 carne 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 partire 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 gambero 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 grigio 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 Pubblico Collo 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 Carta igienica Carta igienica Carta igienica Carta igienica Medicina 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 Capi di abbigliamento Capi di abbigliamento Capi di abbigliamento Capi di abbigliamento Disonore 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 Carne Carne Partire Gambero Grigio Pubblico Collo Collo Capi di abbigliamento Disonore Disonore Neutro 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 Trappola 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 Contadino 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 Notare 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 Spezzolino da denti Spezzolino da denti Spezzolino da denti Spezzolino da denti Contatto Contatto Caricatura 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 Inventare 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 Dolce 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 Reliquia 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 Neutro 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 Trappola Trappola Contadino Contadino Notare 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 Spezzolino da denti Spezzolino da denti Contatto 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 Dolce. Reliquia. Reliquia. Smettere. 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 Soggetto. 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 Palcoscenico. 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 stella del nord impaurito parlare abilità abilità infermiera carte altalena smettere smettere soggetto soggetto palcoscenico palcoscenico stella del nord stella del nord impaurito impaurito parlare parlare abilità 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 infermiera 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 carte carte altalena altalena banca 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 a occhi su ghiaccio parete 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 disastro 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 finzione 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 trattato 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 triangolo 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 formazione scolastica formazione scolastica formazione scolastica formazione scolastica Candidato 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 Immagine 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 Banca Banca A occhi su ghiaccio Parete Disastro Finzione Trattato Trattato Triangolo Triangolo Formazione scolastica Formazione scolastica Candidato Candidato Immagine Immagine Ambiente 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 Significare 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 Bicchieri Scheletro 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 In profondità In profondità In profondità In profondità Amiraglio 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 Terribile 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 Masticare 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 Ruvido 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 Pellacanestro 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 Ambiente Ambiente Significare Significare Bicchieri Bicchieri Scheletro Scheletro In profondità Amiraglio Amiraglio Terribile Terribile Masticare Masticare Ruvido Ruvido Pellacanestro Pellacanestro Problema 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 chilometro calzini madre madre già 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 bianca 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 sud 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 esagono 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 finestra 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 violino problema problema chilometro chilometro calzini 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 madre padone neutro Esagono Esagono Finestra Finestra Violino Violino Biglietto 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 Invidia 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 Volere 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 Arte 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 Triste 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 Zia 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 Pompieri Caserma Pompieri Strisciare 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 Negoci Negoci Negocio Negocio Di Giocattoli Ricorda. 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 Biglietto. Biglietto. Invidia. Invidia. Volere. Volere. Arte. Arte. Triste. Triste. Zia. Zia. Caserma dei pompieri. Caserma dei pompieri. Strisciare. Strisciare. Negozio di giocattoli. Negozio di giocattoli. Ricorda. Ricorda. Massimo. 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 Pisello. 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 Quattro. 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 Sette. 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 Guarda. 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 Privilegio. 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 Vuoto. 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 Rifiuto. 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 Auto. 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 Carta. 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 Massimo. Massimo. Pisello Pisello 4 4 7 7 Guarda Privilegio Privilegio Vuoto Vuoto Rifiuto Rifiuto Auto Auto Carta Carta Orologio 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 Paintirsi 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 Passaggio Passaggio Valle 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 Melone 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 Mano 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 Stomaco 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 Lunghezza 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 Fazzoletto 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 Caffetteria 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 Orologio Orologio Paintirsi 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 Passaggio Passaggio Valle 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 Melone Mano Stomaco Stomaco Lunghezza Lunghezza Fazzoletto Fazzoletto Caffetteria Caffetteria Secolo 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 Giovane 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 Ipocrisia Ipocrisia Giro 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 Lento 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 Furioso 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 Musicale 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 Spiegazione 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 Impiegato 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 Sera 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 Secolo Secolo Giovane Ipocrisia Giro Lento Lento Furioso Furioso Musicale Musicale Spiegazione Spiegazione Impiegato Impiegato Sera Sera Topo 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 Polvere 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 Ciclismo Ciclismo Fissare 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 Silenzioso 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 Presto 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 cannuccia cannuccia cieco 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 larghezza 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 agonia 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 topo polvere ciclismo fissare fissare silenzioso presto presto cannuccia cannuccia cieco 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 larghezza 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 agonia agonia origliare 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 trionfo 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 favore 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 quinto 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 estendere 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 di spessore di spessore medio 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 caramella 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 cartoneria origliare trionfo favore quinto estendere di spessore medio caramella caramella disagio cartoneria cartoneria una lattina di birra una lattina di birra una lattina di birra irritato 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 cuscino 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 burro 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 fortuna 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 ufficiale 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 A voce alta A voce alta In generale In generale Pipistrello Pipistrello Una lattina di birra Irritato Cuscino Burro Burro Fortuna Fortuna Ufficiale Ufficiale Pieno Pieno A voce alta A voce alta In generale Pipistrello Pipistrello Maiale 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 Torta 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 Buco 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 Guardati Guardati Intorno Guardati Intorno Guardati Guardati Intorno Raccogliere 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 Camicetta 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 Congratularsi con Congratularsi con Congratularsi con Congratularsi con Indietro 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 Nativo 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 Maiale Maiale Torta Torta Buco Buco Media Media Guardati intorno Guardati intorno Raccogliere Raccogliere Camicetta Camicetta Congratularsi con Congratularsi con Indietro Indietro Nativo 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 Individuale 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 Bollire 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 Armonica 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 Attacco Atacco Attacco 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 Preparare Chitarra Conduttore Interruttore della luce Interruttore della luce Individuale Bollire Bollire Armonica Armonica Deluso Deluso Attacco Attacco Vantaggio Vantaggio Preparare Preparare Chitarra Chitarra Conduttore Conduttore Interruttore della luce Interruttore della luce Cerbo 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 Insetto Immaginare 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 Critica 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 Istinto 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 Diapositiva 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 Bottiglia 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 Orso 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 5 5 5 5 Libreria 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 Cervo Cervo Insetto Insetto Immaginare Immaginare Critica Istinto Diapositiva Bottiglia Bottiglia Orso Orso 5 5 Libreria Libreria Diamante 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 Marzo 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 Esperienza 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 Polpo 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 Lavaggio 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 Kiwi piedi storico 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 digitale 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 diamante marzo marzo esperienza esperienza polpo polpo lavaggio kiwi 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 storico storico digitale digitale balletto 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 qualità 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 aumentare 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 e evoluzione e evoluzione e evoluzione e evoluzione cabina cabina telefonica cabina telefonica cabina telefonica fantasia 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 nazione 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 versare ambulanza ambulanza balletto qualità aumentare evoluzione cabina telefonica fantasia fantasia nazione nazione funzione funzione versare versare ambulanza ambulanza rimanere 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 primestre primestre trimestre trimestre arrabbiato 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 franco franco bollo franco bollo franco bollo curva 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 or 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 un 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 milione un milione pistola pistola d'acqua pistola d'acqua pistola d'acqua pistola d'acqua pistola d'acqua pistola d'acqua sedia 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 RIMANERE RIMANERE TRIMESTRE TRIMESTRE ARRABBIATO PATTINANDO FRANCOBOLLO CURVA CURVA ORMA ORMA UN MILIONE UN MILIONE PISTOLA D'ACQUA PISTOLA D'ACQUA SEDIA SEDIA TRUCCO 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 RISPETTO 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 FRUSTRAZIONE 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 Tensione Onore Lavoro Lavoro Spese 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 Foca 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 Unificare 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 Trascorrere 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 Trucco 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 Tensione Tensione Onore Onore Lavoro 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 Spese Spese Foca Foca Unificare Unificare Trascorrere Trascorrere Occupato Autunno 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 Tracciare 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 Saggezza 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 Sentire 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 Laboratorio Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze wan Ansioso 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 Scivolare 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 Rifugio Rifugio Metro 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 Occupato Occupato Autunno Autunno Tracciare Tracciare Saggezza Saggezza Sentire Sentire Laboratorio di Scienze Laboratorio Ansioso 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 Scivolare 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 Rifugio Rifugio Metro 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 Cassetta Postale Cassetta Postale Cassetta Postale Cassetta Caffettiera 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 flusso effetto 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 cosi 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 escalata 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 festival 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 verdure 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 cappotto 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 globo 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 Cassetta postale Cassetta postale Caffettiera Caffettiera Flusso Flusso Effetto Effetto Cose Cose Scalata Scalata Festival Festival Verdure Verdure Cappotto Cappotto Globo Globo Fresco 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 Medico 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 Negozio di caramelle Negozio di caramelle Negozio di caramelle Negozio di caramelle Pettine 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 Onda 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 Inselata Insalata Voce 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 Arresto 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 Forbici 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 In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo Fresco Fresco Medico Medico Negozio Negozio di caramelle Negozio di caramelle Negozio di caramelle Pettine Pettine Onda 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 Insalata Insalata Voce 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 Arresto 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 Forbici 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 Fumo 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 viso stretto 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 cultura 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 genio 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 creativo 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 partenzeriore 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 hamburger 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 fumo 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 luce luce sabato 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 viso viso stretto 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 cultura cultura genio genio creativo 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 parte inferiore parte inferiore parte inferiore hamburger hamburger faze elemosine are elemosine are elem he mus Arenar dente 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 piccolo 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 alimentazione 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 giorno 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 dimettersi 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 negozio di articoli sportivi negozio di articoli sportivi negozio di articoli sportivi negozio di articoli sportivi Sospetto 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 Cortile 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 Occhialino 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 Elemosinare Elemosinare Dente Dente Piccolo Piccolo Alimentazione Alimentazione Giorno Giorno Dimettersi Dimettersi Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Sospetto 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 Cortile Cortile Occhiolino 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 Campo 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 Pecora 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 Giocattoli Giocattoli Essere buono per Essere buono per Essere buono per Essere buono per Upplodire Upplodire Fallire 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 Conflitto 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 Influenzare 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 Osso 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 Pentola Campo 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 Pecora Pecora Giocattoli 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 Fallire Conflitto Conflitto Influenzare Influenzare Osso Osso Pentola Pentola Pregare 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 Importante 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 Tradizione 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 Allegro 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 Telefono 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 Saturno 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 Sato Barbaro Barbaro Benessere Musicista Metropolitana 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 Pregare Pregare Importante Importante Tradizione Tradizione Allegro Allegro Telefono Telefono Saturno Saturno Barbaro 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 Benessere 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 Metropolitana Metropolitana Bellezza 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 Il quarto Il quarto Il quarto Passero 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 Stanco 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 Commedia Commedia Tenda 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 Onestà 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 Domenica Ambizione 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 Plastica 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 passero stanco commedia tenda onestà onestà domenica domenica ambizione ambizione plastica plastica febbre gamma cugino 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 dieta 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 svelare svelare professione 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 Manzo. Manzo. Porro. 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 Mensola. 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 Serpente. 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 Febbre. Febbre. Gamma. Gamma. Cugino. Cugino. Vieta. Vieta. Svelare. Svelare. Professione. Professione. Manzo. Manzo. Porro. Porro. Mensola. Mensola. Serpente. Serpente. Litro. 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 Soleggiato. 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 Gestire. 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 Pazzo. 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 Condividere. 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 Enorme. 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 Asciugamano Calze autoreggenti Calze autoreggenti Calze autoreggenti Accedere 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 Trasporto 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 Litro Litro Soleggiato Soleggiato Gestire Gestire Pazzo Pazzo Condividere Condividere Enorme Enorme Asciugamano Asciugamano Calze autoreggenti Calze autoreggenti Calze autoreggenti Accedere Accedere Trasporto Trasporto Giovedi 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 Ghiglio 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 Solo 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 Sposare Sposare Infastidire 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 Assedio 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 Soldato Capace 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 Gola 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 Grato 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 Ghiglio Solo Solo Sposare Sposare Infastidire Infastidire Assedio Assedio Soldato Soldato Capace Capace Gola Grato Grato Cilindro Cilindro Sfida Sfida Poliziotto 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 Scenziato Pesciol Poliziotto Prisciol Prezioso Prezioso Poco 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 Viola del pensiero Viola del pensiero Viola del pensiero Viola del pensiero Fratello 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 Incontro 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 Cilindro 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 Sfida Sfida Poliziotto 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 Scienziato Prezioso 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 Poco Poco Ti Viola del pensiero Viola del pensiero Viola del pensiero Viola del pensiero Vicino Emozione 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 Macellaio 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 Soggezione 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 Fantasma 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 Guancia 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 Scogliera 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 Orologio Orologio Succo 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 Stadio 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 Annuncio Pubblicitario Emozione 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 Macellaio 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 Soggezione Soggezione Fantasma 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 Guancia Guancia Scogliera Scogliera Orologio a cucù Orologio a cucù Succo Succo Stadio Stadio Annuncio pubblicitario Annuncio pubblicitario Assonnato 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 Paese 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 Carota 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 Gamba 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 Discutere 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 Proprietà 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 Borsa del libro Borsa del libro Anguria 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 Figlia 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 Batteria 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 Assonnato Assonnato Paese Paese Carota Carota Gamba Gamba Discutere Discutere Proprietà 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 Borsa del libro Borsa del libro Anguria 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 Figlia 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 Batteria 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 Maleducato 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 Mago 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 Strega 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 Splendere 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 Messa a fuoco Messa a fuoco Messa a fuoco Messa a fuoco 3 3 3 3 1 1 1 1 1 Contare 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 Soffitto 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 Via Lattea Via Lattea Via Lattea Maleducato Maleducato Mago Mago Strega Mago Strega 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 Splendere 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 Messa a fuoco Messa a fuoco 3 3 3 3 3 3 3 1 1 1 1 2 2 3 4 4 5 5 5 5 6 6 8 9 9 10 Lombrico 5 Lombrico Lombrico 6 8 9 11 il petto personaggio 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 iniziale amaro prevalere prevalere alga marina alga marina mistero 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 padre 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 squillare squillare lombrico lombrico il petto il petto personaggio personaggio iniziale iniziale amaro amaro prevalere prevalere alga marina alga marina alga marina mistero mistero padre padre matita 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 opinione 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 tigre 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 Cazzo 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 Bronzo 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 Nozzi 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 Pregiudizio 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 Ristorante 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 Ballerino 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 Attore Matita Matita Opinione Opinione Tigre Tigre Cazzo Cazzo Bronzo Bronzo Nozze Nozze Pregiudizio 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 Ballerino Ballerino Attore Attore Cappello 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 Sedano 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 Da bagno Pescatore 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 Natura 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 Mente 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 Anguilla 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 palestra della giungla palestra della giungla palestra della giungla limite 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 cappello cappello esca esca sedano sedano vasca da bagno pescatore pescatore natura natura mente mente anguilla anguilla palestra della giungla palestra della giungla palestra della giungla limite palestra della giungla per il lavoro palestra della giungla palestra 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 Avanti. Avanti. Sala. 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 Intelletto. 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 Un barattolo di marmellata. Un barattolo di marmellata. Un barattolo di marmellata. Un barattolo di marmellata. Accadere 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 Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Saltare la corda Saltare la corda Saltare la corda Saltare la corda Stanza utile Stanza utile Stanza utile Stanza utile Costruzione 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 Palloncino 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 Avanti Avanti Sala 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 Intelletto Intelletto Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Saltare la corda Saltare la corda Saltare la corda Saltare la corda Stanza utile Stanza utile Stanza utile Stanza utile costruzione costruzione fretta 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 anormale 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 bordo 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 bambola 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 cura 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 ospedale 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 contemporaneo tradizionale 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 campione campione negozio di fiori negozio di fiori fretta anormale bordo bambola bambola cura cura ospedale ospedale contemporaneo tradizionale tradizionale campione campione negozio di fiori negozio di fiori convenzione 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 centro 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 gigante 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 decennio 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 indovina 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 per rilassare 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 minuscolo dritto dritto alto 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 convenzione convenzione centro centro gigante gigante decennio decennio indovina indovina povero povero rilassare rilassare minuscolo minuscolo dritto dritto alto alto suola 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 camminare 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 casalinga lumaca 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 azienda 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 fa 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 tromba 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 nido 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 passo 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 tartaruga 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 suola suola camminare camminare casalinga casalinga lumaca lumaca azienda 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 tromba tromba nido nido passo passo tartaruga stella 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 vaso vaso orsacchiotto di peluche orsacchiotto di peluche orsacchiotto di peluche suono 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 forno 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 sandwich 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 è religioso è religioso è religioso una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato veicolo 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 pavone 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 stella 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 vaso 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 orsacchiotto di peluche orsacchiotto di peluche orsacchiotto di peluche forno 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 sandwich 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 è religioso è religioso una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato veicolo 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 pavone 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 stella marina stella marina stella marina stella marina stella marina stella marina eleganza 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 castello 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 Desiderio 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 Letteratura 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 Alluno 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 Mare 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 Sognare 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 Bastoncini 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 Castello Castello Desiderio Desiderio Letteratura Letteratura Allunno Allunno Mare Mare Sognare Sognare Asta portabandiera? Asta portabandiera? Bastancini Bastancini Qualche volta Qualche volta Qualche volta Qualche volta Di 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 Ragazzo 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 Collina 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 Aprile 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 Contanti Contanti Mattina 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 Hanima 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 Qualche Qualche volta Qualche volta Mattina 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 Hanima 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 Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Cestino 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 Manuale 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 Attrice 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 Bisogno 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 Martedì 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 Elicottero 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 Assistere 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 Mito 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 Avvocato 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 Strumenti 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 Cestino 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 Manuale Manuale Cestino Attrico Mip 中國 Certitudine Cestino elicottero assistere mito avvocato strumenti quartiere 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 antico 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 lingua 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 borsitta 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 pace simbolo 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 atteggiamento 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 profondità culturale culturale straripamento quartiere antico lingua lingua borsetta borsetta pace pace simbolo atteggiamento profondità profondità culturale culturale straripamento straripamento le quantità le quantità le quantità foglia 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 fondo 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 ripetere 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 conchiglia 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 inquinnamento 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 uniforme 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 pudom arancia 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 Costellazione Braccio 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 Le quantità Le quantità Follia Follia Fondo Fondo Ripetere Conchiglia Conchiglia Inquinnamento Inquinnamento Uniforme Uniforme Arancia Arancia Costellazione Costellazione Braccio Braccio Ventoso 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 Abitudine abitudine fine settimana fine settimana fine settimana fine settimana destino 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 ping pong ping pong ping pong ping pong ping pong port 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 pericolo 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 polo polo pera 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 ventoso abitudine fine settimana destino ping pong porta pericolo pericolo occhiata occhiata polo polo pera pera elettronico giallo giallo un pezzo di torta un pezzo di torta un pezzo di torta mais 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 bistecca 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 grammo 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 azienda agricola azienda agricola azienda agricola dipingere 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 difficile che e było sapere e via via Vivo Elettronico Elettronico Giallo Giallo Un pezzo di torta Un pezzo di torta Mais Mais Bistecche Bistecche Grammo Grammo Azienda agricola Azienda agricola Dipingere Dipingere Difficile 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 Vivo Vivo Antenato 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 Leopardo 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 Sveglia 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 ouv 정 Sveglia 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 Capo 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 Lusso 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 Male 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 Cucina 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 Iscruttivo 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 Linea curva Linea curva Antenato Leopardo Sveglia Seminterrato Capo Lusso Lusso Male Male Cucina Cucina Instruttivo Instruttivo Linea curva Linea curva Ananas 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 Unicorno Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Persuadere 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 Nuoto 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 guaio guaio autopompa autopompa spiagge spiagge coda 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 mezzo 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 ananas ananas unicorno unicorno forza d'animo forza d'animo persuadere persuadere nuoto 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 guaio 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 autopompa autopompa spiagge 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 coda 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 mezzo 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 insegnante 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 Andare in barca. Compromesso. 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 Giustizia. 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 Base. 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 Paracadute. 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 Riga. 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 Unione. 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 Negocio di verdure. Negocio di verdure. Negocio di verdure. Negozio di verdure Carestia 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 Insegnante Insegnante Andare in barca Compromesso Giustizia Giustizia Base Base Paracadute Paracadute Riga Riga Unione Unione Negozio di verdure Negozio di verdure Carestia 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 Carta geografica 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 Sorella. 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 Biscotto. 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 Pericoloso. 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 Contento. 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 Settembre. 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 Sommario. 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 Avvisare. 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 Vista. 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 Disco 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 Carta geografica Carta geografica Sorella Biscotto Biscotto Pericoloso Pericoloso Contento Contento Settembre Settembre Sommario Sommario Avvisare Avvisare Vista Vista Disco Disco Ragno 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 Nero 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 Limitare Motociclo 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 Orecchini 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 Motociclo Sotto SodU Sotto Conquista Ragno Avventura Nero Limitare Motociclo Orecchini Pesante Pesante Sotto Sotto Economico Conquista Conquista Prugna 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 Soggiorno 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 Cucchiaio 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 Inquinare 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 yo-yo guanti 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 dito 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 preda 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 miglio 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 otto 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 prugna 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 soggiorno soggiorno cucchiaio cucchiaio inquinare inquinare io-yo io-yo guanti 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 dito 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 preda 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 miglio miglio otto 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 leone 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 e leone iphone Mettere. Mettere. Funivia. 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 Germe. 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 Primovera. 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 Amicizia. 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 Gioia. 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 Nozione Pallavolo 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 Disgusto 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 Leone Leone Mettere Mettere Funivia Funivia Germi Germi Primavera Amicizia Amicizia Gioia Gioia Nozione Nozione Pallavolo Pallavolo Disgusto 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 Paura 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 Pumulto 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 Dolore Aereo Aereo Patata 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 Solino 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 Fabbrica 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 Cibo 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 Disprezzo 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 Vincere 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 Paura Paura Tumulto Tumulto Dolore Dolore Aereo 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 Patata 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 Solino Solino Fabbrica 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 Cibo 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 Disprezzo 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 Vincere Vincere Di sicuro Di sicuro Di sicuro Di sicuro Di sicuro Colori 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 Guarire Posto Posto Forme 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 Energia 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 Piramide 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 Scenza Scenza Cintura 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 Colori Colori Guarire Guarire Cintura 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 piramide scienza cintura segreto segreto potrebbe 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 violinista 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 giove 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 barca a vela barca a vela barca a vela salute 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 mille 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 meccanismo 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 consiglio consiglio dei ministri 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 Impulso. Cercare. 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 Potrebbe. Potrebbe. Violenista. Violenista. Giove. Giove. Barca a vela. Barca a vela. Salute. Salute. Mille. Mille. MECCANISMO. MECCANISMO. Consiglio dei ministri. Consiglio dei ministri. Impulso. Impulso. Cercare. Cercare. Numeri. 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 Lavoratore. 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 Manifesto. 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 Terra. Terra. 10.000. 10.000. 10.000. 10.000. 10.000. 10.000. Alieno. Alieno. Spirito. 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 Spirito Spirito Retta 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 Motivo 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 Verde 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 Numeri Lavoratore Lavoratore Manifesto Manifesto Terra Terra Diecimila Diecimila Alieno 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 Spirito Spirito Retta Retta Motivo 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 Verde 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 Scimmia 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 Viaggio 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 Navicella Spaziale Navicella Spaziale Navicella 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 Spaziale Nucleare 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 Tavola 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 Televisione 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 Sarto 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 Specchio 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 Importare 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 Introdurre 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 Scimmia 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 Viaggio Viaggio Navicella spaziale Nucleare Navicella spaziale Nucleare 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 Tavola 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 Cominatore Televisione Tavola Il Sarto Sarto Specchio Specchio Importare Importare Introdurre Introdurre Passeggeri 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 Curiosità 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 Famiglia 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 Concentrarsi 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 Morbidi Morbido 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 Odio Arma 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 Regalo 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 Calcolatrice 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 Cammello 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 Passeggeri Passeggeri Curiosità Curiosità Famiglia Famiglia Concentrarsi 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 Arma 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 Regalo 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 Calcolatrice Calcolatrice Cammello Cammello Pollo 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 Divertito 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 Anacronismo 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 Aula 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 Sopra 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 Toccare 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 Gelosia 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 Fusione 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 Mercurio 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 Bacchette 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 Anacronismo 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 Gelosia Gelosia Fusione Fusione Mercurio Mercurio Bacchette Bacchette Imporre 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 Polmone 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 Fiori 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 Porto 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 Permettere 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 Addormentato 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 Credenza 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 Recinto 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 Materiale scolastico Lupo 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 Imporre Imporre Polmone Polmone Fiori Fiori Porto Porto Permettere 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 Addormentato Addormentato Credenza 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 Recinto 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 Materiale scolastico Materiale scolastico Lupo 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 Psicologia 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 Speziato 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 Robbi Abolire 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 chiamata lavello ora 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 maniglia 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 sedia rotelle sedia rotelle sedia rotelle sedia rotelle completare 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 corvo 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 psicologia psicologia corvo speziato speziato abolire abolire chiamata lavello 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 ora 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 maniglia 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 lavello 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 cartone cartone animato cartone animato cartone animato volo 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 isola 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 ripido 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 risiedere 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 ATTENZIONE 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 SALA DA MUSICA SALA DA MUSICA SALA DA MUSICA SALA DA MUSICA RALLIGRARE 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 CARTONE ANIMATO CARTONE ANIMATO CARTONE ANIMATO COMPOSITORE COMPOSITORE VOLO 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 ISOLA ISOLA PERSONA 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 RIPIDO RIPIDO RISIEDERE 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 ATTENZIONE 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 SALA DA MUSICA SALA DA MUSICA RALLIGRARE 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 FONDA FORMAG� FORMAGNO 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 PENTAGONO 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 Arpa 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 Annuale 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 Ciliegia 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 Attuale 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 Due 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 Minuto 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 Eredità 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 Formaggio. Pentagono. Pentagono. Arpa. Arpa. Annuale. Annuale. Ciliegia. Ciliegia. Attuale. Attuale. Due. Due. Minuto. Minuto. Eredità. Eredità. Spazio. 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 Cielo. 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 LISCIO FEBRAIO A BUON MERCATO A BUON MERCATO ZIO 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 DIARIO DIARIO SEDERSI SEDERSI SETE SETE SPAZIO SPAZIO CIELO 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 FEBRAIO FEBRAIO A BUON MERCATO A BUON MERCATO DIARIO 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 SEDERSI SEDERSI SETE SETE GELATO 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 SETE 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 FOTOGRAFO SUPERMERCATO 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 VACANZA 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 MUSEO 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 Mercato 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 Sillabare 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 Comando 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 Gelato Gelato Sleep Sleep Appartamento Appartamento Fotografo Fotografo Supermercato Supermercato Vacanza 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 Museo Museo Mercato Mercato Silabino Silabare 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 Comando Comando Passatempo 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 teatro toro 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 una tazza di caffè una tazza di caffè una tazza di caffè una tazza di caffè grande magazzino grande magazzino grande magazzino grande magazzino centesimo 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 saltare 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 inferno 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 lampada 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 gatto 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 passatempo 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 Grande magazzino Centesimo Saltare Inferno Lampada Gatto Incontrare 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 Scuolabus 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 Recuperare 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 Superficiale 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 Zucca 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 Bussola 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 Melanzana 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 Divario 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 Montagna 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 Legale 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 Incontrare Incontrare Scuolabus Scuolabus Recuperare Recuperare Superficiale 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 Zucca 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 Busso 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 Melanzana Melanzana Divario Divario Montagna Montagna Legale Legale Raccolto Tenero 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 Pianta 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 Coperta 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 Padella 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 Struzzo Padella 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 Tempo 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 Spesso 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 Nastro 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 Genitori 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 Raccolto Raccolto Tenero Tenero Pianta Pianta Coperta Coperta Padella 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 Struzzo Struzzo Tempo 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 Spesso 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 Nastro Nastro Genitor Genitori Genitori Virtù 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 Ufficio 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 Speciale speciale cameriera cameriera biblioteca biblioteca sole sole corpo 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 rivoluzione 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 documento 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 scaltro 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 ufficio speciale speciale cameriera cameriera comunità unità copo corpo rivoluzione rivoluzione documento documento scaltro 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 scaltro